Cari telespettatori, rieccoci insieme, riprendiamo con le nuove puntate con i pensionati della CISL. Ben ritornato qui con noi Giancarlo Pegoraro, segretario regionale FNP CISL, grazie di essere qui con noi. Buonasera, grazie a voi. Allora, rifacciamo un po' il punto della situazione. Si prospetta un autunno caldo, oddio è caldo, speriamo che sia caldo dal punto di vista della temperatura e non invece per tutto quello che potrebbe succedere, però voi avete già diverse situazioni che volete chiarire, risolvere, eccetera. Passate naturalmente la bagarre delle elezioni, quindi si vedrà che tipo di assetto. Nel frattempo voi avete pensato a livello unitario di organizzare proprio ieri, quindi recentissima, una manifestazione con dei punti fissi, ripartire dal lavoro, perché ovviamente voi pensionati la prima cosa su cui puntate è il lavoro. Se non c'è lavoro non ci sono neanche pensionati ovviamente, e il pensionato deve pensare al figlio o nipote lavoratore, che il lavoratore non è più. Che cosa chiedete, quindi quali sono i punti forti di questa richiesta, di questa istanza, di questa mobilitazione generale? Lei ha detto bene, ripartiamo, perché la nostra ripartenza, e non ci stancheremo mai di dirlo e di farlo, è rivolta alla politica in generale, sia nazionale che locale, la vedremo dopo, che nonostante la nostra insistenza su parecchi temi, molte volte promette ma poi si ferma. Io faccio un appello a questi signori, anche se il mio appello si fermerà fuori dall'angolo. Questa gente ha bisogno oggi di non fare non solo promesse elettorali, bisogna chiudere con questa vicenda delle promesse elettorali, cominciare a lavorare seriamente e soprattutto la politica oggi ha un obbligo in più, che è morale nei confronti dei tanti morti che ci sono stati, delle persone che sono diventate fragili, dei lavoratori che perdono e perderanno il posto del lavoro. Noi ricominciamo da qua. Ieri si sono svolte in tutte le piazze d'Italia manifestazioni, certamente non oceaniche, perché noi rispettiamo le misure anti-Covid, ma con una forte rappresentanza e rappresentazione di quelli che sono i bisogni. E lei ha detto bene, primo il lavoro. Il lavoro deve ripartire per noi, per i lavoratori, per le aziende, perché col lavoro di conseguenza si creano, come dire, non solo i posti di lavoro, ma vengono pagate le tasse, si creano i versamenti previdenziali, se mi può passare la battuta, si creano i versamenti per pagare le pensioni. Ecco, l'ho detta ridendo, ma è una cosa seria. Come pensionati noi puntiamo sul lavoro e ricordo ogni volta che io vengo vostro ospite che noi abbiamo i nostri figli, i nostri fratelli più giovani, le nostre famiglie che lavorano e ci teniamo, non siamo né egoisti né gli avari di Molière che qualcuno tempo fa ci diceva. Quindi questa è la prima vera esigenza, perché su queste poi si attaccano tutte le altre, la riforma fiscale. Infatti vediamo questi altri aspetti che sono molto importanti, per cui partire dal lavoro, qua chiedo anche dalla regia che ci mettano in onda la slide che fissa i punti per voi fondamentali a cui poi ci agganciamo. Ribadite sempre il concetto, lei ha detto giustamente, riforma fiscale, che la vorrebbero i lavoratori e la vorrebbero tutti. Per quel che riguarda le pensioni, cosa vuol dire riforma fiscale? Per esempio, per quel che riguarda le pensioni vuol dire che noi, allora, la riforma fiscale è una cosa in generale, riguarda le tasse che i cittadini e le imprese pagano, che notoriamente sono alte, ma attenzione, sono astruse, sono complicate. Noi sentiamo e vediamo tutti i giorni, per esempio, i piccoli imprenditori, le imprese piccoline, gli artigiani, che si lagnano non solo della quantità delle tasse, ma si lagnano delle modalità. La riforma, noi chiediamo che implichi questa cosa, deve essere una riforma ovviamente proporzionata e proporzionale, che deve arrivare a semplificare da un lato, parola grossa, ma dall'altro deve permettere che tutti paghino le tasse però. E io sono per dire che una volta identificato un percorso di tasse eque, ci deve essere anche la punizione vera per chi non paga le tasse. Detto questo, sui pensionati cosa succede? Succede che
Per quanto ci riguarda, noi abbiamo una tassazione tra le più alte in Europa. In termini percentuali, c'è anche una slide, credo dopo, sì, è una tassazione che va in doppia cifra rispetto a quello che si pagano in altri paesi, ma la cosa che ci dà ulteriormente... infatti vediamo la slide numero 3 con i grafici in giallo che ci indica, eccola qua, esatto. perfetto. La cosa che ci dà, noi paghiamo il 20,5% e vediamo Spagna, che è quella che ci sta vicino, ma vediamo quelle europee alla nostra portata come paese, che sono addirittura 3 volte di meno di noi. E questa è la tassazione, ma la seconda cosa davvero antipatica è che noi nel nostro sistema previdenziale, quindi l'INPS, e anche questo non ci stufiamo mai di raccontarlo, fa 2 cose, cioè paga le pensioni, quindi il sistema previdenziale, che vuol dire avere chi ha versato i contributi, ma paga anche il sistema assistenziale. Anche su questo, allora, la politica, tutta la politica, oppure gli cosiddetti esperti che vanno in TV a raccontare queste cose e poi ogni giorno leggiamo sul giornale la spesa previdenziale dell'Italia è la più alta d'Europa, stanno dicendo una stupidaggine se per caso non lo sanno, oppure mentono sapendo di mentire se fanno i furbi, perché in Italia la previdenza dall'assistenza non è divisa, che se noi avessimo solamente la previdenza che riguarda chi ha pagato i contributi per tanti anni di lavoro, scopriremmo che siamo nella media europea non solo, ma che il fondo previdenziale dei lavoratori dipendenti è inattivo. Poi l'assistenza, anche qua detta molte volte, è legittima, di un paese civile, democratico, va data a tutti, ma deve essere a carico della fiscalità generale. Ecco che torniamo in una riforma previdenziale che dovrebbe prevedere questi passaggi e queste cose, certamente come? In una maniera anche diluita nel tempo. Sappiamo bene che ci sono delle priorità e dei problemi, ma se davvero vogliamo rispondere a questa domanda dobbiamo fare questi percorsi. Tutto il resto, come diceva qualcuno, è pura immaginazione e follia, insomma. Assolutamente. Allora, relativamente alla tutela della sanità pubblica, che è un altro aspetto importante, è anche il potenziamento. Dovrebbero arrivare dei soldi dal MES, dovrebbero, lo dico piano perché poi non si capisce mai che strade, che rivoli prenderanno. Voi avete fatto già dei piani, delle idee per come potrebbero essere impiegati, no? Allora, anche qua io voglio essere sempre quello che fa anche una battuta ironica, quindi faccio finta di prendermela con lei, nel senso che lei mi provoca su questa cosa. Però la verità vera è che io continuerò a stupirmi fin tanto che potrò dire queste cose, nel senso che per esempio noi abbiamo la possibilità oggi di aderire al MES, proprio che riguarderebbe, la dico così, un prestito a bassissimo tasso di interesse restituibile in 10 anni che riguarda esclusivamente la sanità. Per l'Italia ricordo che grosso modo il 2% del PIL, quindi circa 36-37 miliardi, e guardi, nel Veneto sarebbero circa, anche qua qualcuno mi perdonerà la differenza, ma tra i 2 miliardi e i 3 miliardi. Infatti vediamo qua il grafico che ci aiuta, il nuovo MES per la sanità, 240 cosa sono, miliardi disponibili, il 2% della quota del PIL per ogni paese che lo chiede, che può chiederlo, restituibile in 10 anni e come vede ha un tasso dello 0,1%, che su questo mi permetto di dire se mi prestano dei soldi li prendo subito per, non so, per comprarmi una casa allo 0,1% in 10 anni, anche qua per fare una battuta. Purtroppo anche qua la politica, come ben sappiamo a livello nazionale, c'è chi dice no secondo me per un partito preso, per un sistema ideologico, per un pensiero tra l'altro anche qua ampiamente superato,
che si riferisce a quando nel tempo, negli anni della crisi precedente, prestarono i soldi alla Grecia, la quale Grecia fu, come sappiamo, commissariata con questi prestiti. Oggi non è così e guardi, negli anni dei tagli, quindi che ha coinvolto tutto l'arco costituzionale della politica, fatalità in questo Paese sono stati tagliati circa 37 miliardi sulla sanità. Oggi questi miliardi potrebbero arrivare relativamente veloci e potremo ripristinare tutte le cose che ci mancano. Attenzione anche qua, cito la frase iniziale, sti politici abbiano moralità oggi nelle risposte, perché la roba oggi l'abbiamo vista col Covid, la nostra sanità è fragile. La nostra sanità è fragile anche in una regione come il Veneto dove tutto sommato ha risposto meglio che in altre situazioni, ma noi abbiamo bisogno di ripristinare medici, di ripristinare la sanità territoriale. Siamo alle porte dell'autunno e non credano i più giovani o altre persone che negano l'evidenza che questo Covid non ritorni e ritornerà, farà male, ci farà male e dobbiamo essere pronti per rispondere. Ecco, il MES risponderebbe a questo al di fuori di tutti gli altri prestiti che riguardano, magari lo vediamo un attimo dopo, che riguarderebbero invece gli investimenti programmati per i prossimi anni, il Recovery Fund e tutte le cose che abbiamo sentito e che sentiamo tutti i giorni. Voi nell'ambito della sanità avete messo anche la necessaria riforma delle case di riposo. Certo che sì. Questo è un aspetto su cui avete battuto più volte, si ripete, siamo arrivati adesso non alla resa dei conti, siamo arrivati a un altro giro di... No, il rischio vero è che siamo davvero all'inizio di un altro giro, ma se qualcuno pensa che ci stancheremo anche qua non lo faremo, perché? Perché adesso ci sono le elezioni, io anche qua voglio ricordare che c'era stato promesso, non in una prima elezione, ma in tante elezioni, io ero ancora con i capelli tutti neri, dove veniva promesso che ci sarebbe stata la riforma. La riforma non c'è e per l'ennesima volta continueremo a spiegarla a chi governerà dopo da qua a pochi giorni, continueremo a spiegare che c'è bisogno di questa riforma perché la riforma delle case di riposo ci permetterà, e l'abbiamo visto oggi ma lo sappiamo da ieri, di fare in modo che la sanità pubblica e la sanità privata abbiano un equilibrio di lavorazione e di lavoro, che non ci sia uno sfruttamento dei lavoratori che lavorano all'interno delle sanità sia pubblica che privata, che questa sanità sia rappresentativa dei bisogni effettivi e non solo di un mercato, tra l'altro molto costoso, nelle case di riposo, e che tutti possano concorrere e entrare nelle case di riposo magari con la sovvenzione regionale, con la sovvenzione pubblica, perché altrimenti rette da circa 3.000 euro la gente non le può pagare. La dico così. Infatti, assolutamente, no, ma questo effettivamente è assolutamente fondamentale, che poi è un'istanza che voi fate anche alla Regione, al di là di Noi tutto, soprattutto alla Regione facciamo questa istanza perché la Regione Veneto è l'ultima ormai, non so se c'è ancora la Sicilia, che non ha la riforma delle IPAB e questa riforma che ci interessa direttamente. A livello nazionale di pari passo segue la legge sulla non autosufficienza. Anche ma non è stata in qualche modo già... Guardi, la legge sulla non autosufficienza, anche qua è sempre stata descritta come pronta, come fatta, come in funzione, come tutte queste robe. La realtà vera è che, anche questa ampiamente spiegata anche alla cittadinanza, che i governi... di volta in volta, di anno in anno, di finanziaria in finanziaria, finanziano la cosiddetta non autosufficienza. Ma noi stiamo dicendo che non è solo un problema di soldi, c'è un problema di regole che devono essere uguali, che devono verificare dove finiscono questi soldi, quindi non è un problema di finanziamenti a pioggia che vanno di qua e vanno di là e molte volte magari fanno anche dei danni. È questo che non si vuole capire. Infatti vediamo la slide che parla di 2,5 milioni di non autosufficienti in Italia, 1,9 milioni indennità di accompagnamento
e che quindi ecco, ci dà un grafico un po' per capire in che ordine stiamo parlando, no? Sì, infatti ci fa vedere quanti sono i non autosufficienti, chi ha l'indennità di accompagnamento. Che sono pochi tutto sommato rispetto a te. Ma mi viene da dire anche per fortuna, nel senso che poi chi viene accompagnato davvero vuol dire che ha grandi problemi. Però vediamo per esempio quanto costa uno stipendio mensile di un assistente familiare. In Veneto le chiamiamo badanti, non so se è la parola giusta, se viene vissuta in altra maniera, però le badanti grosso modo è questo lo stipendio medio, e vediamo soprattutto cosa costa la retta mensile in una struttura convenzionata e non convenzionata. Oggi noi sempre di più stiamo vedendo che si sposta tra l'altro l'asse tra il convenzionato e il non convenzionato, per cui la differenza è notevole. Cioè da 1.500 mediamente fino a 3.000 euro di retta non li ha praticamente pochissima gente, quindi qua scatta il meccanismo che devono intervenire le famiglie, quelle famiglie che oggi rappresentate dalle difficoltà del lavoro, dalle difficoltà del Covid, dalle difficoltà di comunicazione, sappiamo che in autunno potremo avere dei problemi. Ricordo velocemente che non è certo il toccasana di tutti i mali, ma il blocco dei licenziamenti comunque tra un po' scadrà, verso fine anno scadrà, e voglio sperare che da qui ad allora si trovino per esempio soluzioni nuove sugli ammortizzatori sociali e su altri accompagnamenti, ma voglio sperare che davvero le aziende siano in condizione di mantenere un livello stabile di occupazione, perché altrimenti questo Paese, se ha accennato a rimbalzare, come si dice in termini tecnici, di sicuro risprofondiamo. Assolutamente. È interessante anche vedere a questo proposito che lei ha richiamato appunto quanto si va a spendere per una casa di riposo, anziché, premesso con il discorso anche dei LEA, della non autosufficienza, certo, perché altrimenti, rispetto alle pensioni, i pensionati nel Veneto. Quindi abbiamo l'ultima slide da vedere che parla di numeri interessanti senza dubbio, per cui eccoli qua. Fino a 500 euro, 38.457 persone, giusto? Allora, noi abbiamo, e questa è la numerazione esatta, tenga presente intanto che parliamo di pensioni lorde. Quindi andiamo... Sì, è vero che bisogna ricordarlo sempre, perché sì, ce lo fanno notare anche più volte. E poi con la tassazione che sappiamo molto alta, quindi va ricordata sta roba. Vediamo che le fasce sostanzialmente del 1.200.000 e tanti mila pensionati in Veneto si concentrano tra la minima, tra i 500 euro, e vanno a finire al massimo nelle due fasce centrali dei 1.500 e 2.000. Per dirla in soldoni, una pensione fosse anche di 2.000 euro lordi, stiamo parlando di uno che ha circa 1.400-1.500 euro netti. Se questo signore, come vede, sono centinaia di migliaia di persone, ha a carico un anziano, il familiare, ma attenzione, un disabile, perché qui tra l'altro ci dimentichiamo sempre che purtroppo i disabili non sono solo gli anziani, si ritrova sostanzialmente in una soglia di semi-povertà per rispondere ai problemi della sua famiglia, e abbiamo voglia di dire allora che siamo in una delle regioni più belle, più protette, per carità, ci mancherebbe, io sono felicissimo di essere nel Veneto, ma proviamo davvero oggi a interessarci di questa cosa, altrimenti le cose che abbiamo visto col Covid e che non possiamo dimenticarle saranno cose che i posteri ci condanneranno, perché è un problema, è un impegno morale in chi è morto e in chi oggi è debole, e bisogna affrontare questi problemi. Tanto è vero che noi come pensionati stiamo dicendo che anche per quanto riguarda le nostre pensioni, che ricordo sono ferme da una decina di anni, le rivalutazioni, sempre per tornare all'amico che ha citato Molière,
I suoi famosi pochi euro, pochi centesimi, in 12-13 anni sono diventati migliaia di euro all'anno per i pensionati. Ma gli stiamo dicendo e stiamo dicendo a tutti che siamo disponibili a fare un percorso anche lungo su questo, cominciando ovviamente da chi ne ha meno, la 14ª per delle fasce più deboli, allargarla ad altri perché oggi la ricevono praticamente in pochi. Stiamo dicendo dai sollievo, dai respiro a chi ha le pensioni basse, magari, lo dico così, da qua un paio d'anni, 3, se le cose vanno bene, ci riprendiamo anche con quelli più alti, che ricordo che questi soggetti, questi signori, se hanno la pensione più alta, hanno pagato dei contributi molto alti. Può essere stato che anche uno ha fatto il dirigente di un'azienda, è un tecnico di quelli notevoli. Questa gente non ha diritto a prendere la pensione che sia aggiornata. Assolutamente. Ecco, quindi io la vorrei dire come un auspicio, ma continueremo perché questo è un problema vero e si sta aggravando e attenzione si sta incancrenendo, quindi su questo. Anche l'indennità di accompagnamento l'avete preso in considerazione, vero? Noi abbiamo preso in considerazione un po' tutta la partita perché è dentro la legge sulla non autosufficienza e guardi, glielo dico con chiarezza, noi sappiamo, l'abbiamo visto poi in queste ultime situazioni su altre partite, che c'è stato un uso distorto di risorse messe a disposizione. Noi siamo perché... Cosa vuol dire distorto? Vuol dire che se io devo citare quello che sono state le ultime, le chiamo emanazioni di protezione per tanti soggetti, abbiamo visto che le hanno prese anche chi non ne aveva diritto. A pioggia, insomma. A pioggia. Allora io voglio immaginare che anche su questo che stiamo dicendo ci sia un controllo più vero, più serrato, ma è chiaro che devono essere dati a chi ne ha bisogno, devono essere più alte e noi siamo perché funzioni equamente e legalmente il tutto. Che non è una cosa semplice. Non è una cosa semplice, ma si rifà alla catena che abbiamo cominciato nella nostra piccola discussione, la riforma fiscale che non può essere solo la dichiarazione spot, ripeto, di una campagna elettorale, meno tasse per tutti e chi non lo vorrebbe. Esatto, no, le tasse devono essere meno, devono essere più semplici, ma devono, una cosa che non dice mai nessuno, devono essere pagate da tutti. E mi permetto di dirlo perché io prima da lavoratore dipendente e poi da pensionato comunque abbiamo pagato e paghiamo le tasse prima di prendere la cosiddetta busta paga. Lo sanno bene i lavoratori dipendenti, lo sanno bene i pensionati, lo sanno bene tutti coloro che regolarmente pagano i loro contributi e sanno quanto costano, quanto valgono e sanno però, ed è giusto, che pretendano poi di avere dei risultati. Ecco, comunque ricordando ancora i punti fondamentali della giornata di mobilitazione nazionale che c'è stata, per chi avesse perso la prima parte, sono ammortizzatori sociali e vertenze aperte che vanno risolte, perché altrimenti... Beh, chiaramente, lo dicevo prima, gli ammortizzatori sociali, anche qua noi oggi stiamo dicendo che un conto è come sono intervenuti oggi, certamente un'assistenza vera, ma questo Paese si rilancia se gli ammortizzatori sono finalizzati all'occupazione, cioè non posso... Il lavoratore per dignità sua stessa deve avere l'assistenza quando è a casa, ma stare a casa vuol dire stare a casa in maniera breve, riformarsi perché abbiamo capito che il lavoro, certi tipi di lavoro andranno a morire, ne nasceranno degli altri e quindi noi vogliamo ammortizzatori che accompagnano la formazione e che incrocino la domanda e l'offerta di lavoro sul mercato del lavoro, appunto, insomma. Poi riforma fiscale e lotta all'evasione, l'abbiamo ribadito, quindi un altro aspetto fondamentale che potrebbe servire anche per recuperare delle risorse, rinnovo contratti nazionali pubblici e privati. I rinnovi dei contratti nazionali è ovviamente quello che può fare il paio con la rivalutazione delle pensioni. I lavoratori vanno a lavorare, ogni 4 anni scadono i contratti circa, ci sono contratti scaduti da decine d'anni.
nei settori più deboli, tra l'altro, della rappresentazione dei lavoratori. Sto pensando a tipologie del commercio, delle pulizie e tanti altri, ma nella sanità e nel pubblico ci sono contratti scaduti da parecchi anni e vanno riformulati e rifatti. E il nostro lavoro, sono le nostre richieste per rilanciare il Paese in questo senso. Diritto all'istruzione, ad una scuola sicura, sanità pubblica, sicurezza sul lavoro, conoscenza, cultura, poi investimenti, politiche industriali, digitalizzazione, lavoro stabile, sostenibile, un occhio di attenzione al Sono Mezzogiorno. chiaramente i titoli di ampie discussioni che non abbiamo il tempo da fare. Io ne dico una: c'è il Recovery Fund adesso, c'è una discussione politica con toni a volte assurde. Io dico, quei soldi che vengono dall'Europa e sono benedetti se usati bene, perché altrimenti vengano usati bene perché altrimenti non ce li danno, devono interessare progetti strutturali dei prossimi 20 anni minimo di questo Paese, perché se li distribuiamo a pioggia, se risolviamo alcune piccole cose che non servono a niente, abbiamo distrutto il Paese. Chiarissimo, grazie segretario di essere stato qui con noi, di aver aperto questo capitolo, grazie a voi telespettatori, come sempre potete scriverci, ma meglio di tutto se avete informazioni, richieste o quant'altro rivolgetevi alle segreterie dell'FNP CISL presenti su tutto il territorio. Grazie ancora, buon proseguimento.